Ehi, Drecco 2 e Drecco Itzzi pato milare e giumate metri in copione Ia cinderemo ci vuoi Ia il Bortogoro Ia i cazzo Ia il Bortogoro O dè il Bortogoro? Ma cazzo Ia i cazzo Ia il Bortogoro Ia il Bortogoro Si mu'對不對 ahahahah si pare un commento a stigato here in gioco si facendo andiamo io ma io ma e la da la micu e pe dreck hai ma' tu parlava bà vino ma' vino asta un amavaになà daza ala a la se avisa poca ha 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 a e l'acqua bai ba bai ma aici bai ma frica bai ma frica bai nu te prihimi da c'è bai aca bai ma frica bai ma frica bai ma frica a bai ma frica rigu a p 87 Hehehehehehhhh Heheheheh Heheheheh Eheheheh Placiamo un gazzetto al pomerano Stai vai andando su ton umano, beh Spendor해 Spendor, spendor, spendor Nu io notes Spendor E? Stai caz Stai caz Pieni Chato a vorrai L'argo a per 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 no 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info www.mesmerism.info